Ho mangiato qualcosa. Ho mangiato qualcosa, sì. Cosa avete mangiato voi? Un filetto di croce. Un filetto di croce. Poverino, poverino, l'hai abbandonato, ha dovuto arrangiarsi. Evi, devi nutrirlo il tuo marito. Ma lo si nutre, guarda. Evi, Evi, allora tu abbandoni il tuo marito così proprio. Evi, allora anche tu obblighi il tuo marito a nutrirsi da solo? L'abbandoni? Invece di fargli un bel piatto di spaghetti lui è obbligato di andarsi a mangiarsi una trottina? Pippo, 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 fagli una pipa. Pippo, pippo, buon boi. Ok, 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 buon boi. Billo boi. Dai, Pippo. Ho giusto, gra' stronzola. Dai, Pippo. Pippo, boi. Come on, boi. Come on, come on. Pippo. Pippo, come on boy, easy, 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 sit, sit, Pippo, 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 Pippo. Pippo, come on boy, come on boy, Pippo, easy, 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 good boy, Pippo, good boy, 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 Pippo, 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 come on boi pipo ok goed cibo porqué pipo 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 Pippa boi Pippa boi Pippa boi Pippa boi Pippa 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 Good boy good Pippa boi